nella mia mente, Signor, nella vita, nel mio cuore, poggia la mano tua ogni ora, guidami lungo il cammino. Conoscerò il tuo volere, lo seguirò. In me ci sarà il grande tuo amore ed io amerò. Ed io amerò con tutto il mio cuore. Attento sarò alle tue parole, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua. Nella mia mente, Signor, nella vita, nel mio cuore, poggia la mano tua ogni ora, guidami lungo il cammino. Conoscerò il tuo volere, lo seguirò. In me ci sarà il grande tuo amore ed io amerò. Ed io amerò con tutto il mio cuore e attento sarò alle tue parole, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me. È chiaro il cammino se tu, Signor, lo illumini con il tuo amore. Non ci son misteri, non più timore, perché vivi tu nel mio cuore. È chiaro il cammino se tu, Signor, lo illumini con il tuo amore. Non ci son misteri, non più timore, perché vivi tu nel mio cuore. Tanti ostacoli non ci saranno più, un cammino sicuro noi avremo. Tanti ostacoli non ci saranno più, un cammino sicuro noi avremo, perché tu Trino presente sarai, perché il tuo amore continua per noi, perché tu Trino presente sarai, perché il tuo amore continua per noi.
l'anima il suo amor, sento la gioia nel cuore, sento il suo spirito che vive in me ed infonde in me forza e vigore. Dubbi e timori alla mente verrà, tanti dolori in me ci sarà, se arduo il cammino un dì poi sarà, in me la sua forza vigor mi darà. Sento nell'anima il suo amor, sento la gioia nel cuore, sento il suo spirito che vive in me ed infonde in me forza e vigor. Dubbi e timori alla mente verrà, tanti dolori in me ci sarà, se arduo il cammino un dì poi sarà, in me la sua forza vigor mi darà. Sento nell'anima il suo amor, sento la gioia nel cuore, sento il suo spirito che vive in me ed infonde in me forza e vigore, ed infonde in me forza e vigore, ed infonde in me forza e vigore. Il nostro Signore e Salvador Jesus Cristo, buongiorno a tutti i nostri fratelli in Italia, in Europa, ovunque siete. Benedizioni da parte del Padre, del Figlio e del Divino Spirito Santo di Dio. Vogliamo in questo momento entrare nella presenza di Dio e pregare affinché a gloria, la manifestazione dello Spirito di Dio sia con noi ora e sempre. Preghiamo em nome de Jesus Cristo. Grandioso Deus, Padre de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, te adoramos e te benediciamo com tutto il nostro cuore. Vogliamo ringraziarti, Senhor, pela oportunidade de essere qui in questa mattina per adorarti nella bellezza della tua santità. Vogliamo dirti grazie, Signore, grazie di essere con noi, grazie per la forza, grazie per la pace, grazie per la tua salvezza. Ti ringraziamo con tutto il nostro cuore per la manifestazione divina del tuo Spirito Santo. Vogliamo dirti grazie, grazie, grazie. Grazie per la opportunità di cui abbiamo di essere riuniti nel nome di Jesus Cristo, il nostro Signore. Grazie, Signore, per la famiglia, per la vita, per il pane, per l'acqua e per il vestito. Grazie per le provazioni che il Signore ci concede passare. Grazie, Signore, per la tua Chiesa, per il corpo di Cristo. Ti ringrazio per tutti i miei fratelli e sorelle che sono nella tua presenza e che attraverso questa programmazione riescono, Signore, a trovare conforto, riescono a trovare la pace, riescono a trovare la tua misericordia. Ti voglio ringraziarti con tutto il mio cuore per la forza che il Signore ci dona di essere ogni mattina, ogni della settimana, per dare a te tributo di lode e di gloria. E voglio ringraziarti, Signore, perché è per mezzo del tuo Spirito che noi, Signore, riusciamo, oricanda labassuri micanda labastei, di restare nella tua presenza, per dare a te tributo di lode, di gloria e di onore. Ti ringrazio, Signore, con tutto il mio cuore, con tutta la mia anima, per la tua presenza, Signore. Ti ringraziamo, Signore, per la manifestazione
del tuo Spirito Santo. Lode, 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 lode a Dio. Benedetto sia il Signore, che ti aiuta a trionfare sempre, a glorificare e a benedire il nome di Jesus Cristo. Ti voglio ringraziarti, oh Dio, per la opportunità di essere qui in questa mattina insieme a tutti i miei fratelli e sorelle, per poter ringraziarti, Signore, per il pane, per l'acqua e per la vita, per tutto ciò che il Signore realizza per ciascuno di noi. Ti ringrazio, mio Dio, per la opportunità di stare insieme ai miei fratelli e di poter dirci grazie, grazie per il perdono dei nostri peccati, grazie per la croce, grazie Signore per quello che continua a fare per noi. Io ti voglio ringraziarti, Signore. Se non fossi forte, il nemico ti avrebbero divorato vivo, ma grazie a Dio che il Signore è colui che ti dà vittoria per mezzo della croce di nostro Cristo. Ti ringrazio, mio Dio, ti ringrazio per la mia famiglia, ti ringrazio, mio Dio, per la mia moglie, per le mie figlie, mia madre, mia suocera, le mie sorelle. Ti ringrazio, Signore, oh Dio, per la pace che il Signore ci dona. Grazie, Signore, che in mezzo alla tempesta il Signore è sempre presente. Quanta invidia, quanta malvagità e cattiveria, Signore, in questo mondo. Ma noi, Signore, ci fidiamo soltanto di Te e diamo a Te, Signore, la gloria, perché a Te appartiene. Grazie, Signore, per la Tua presenza. Grazie, Signore, perché è la Tua misericordia. Vieni, guidaci, Signore, in tutto ciò che dobbiamo fare in quest'anno. Ti preghiamo, Signore, di darci la Tua direzione giusta, di benedire i nostri viaggi missionari. Signore, che tante anime siano guarite nello Spirito, siano guarite, mio Dio, nella potenza del Tuo Spirito Santo. Signore Jesus Cristo, che molte persone siano toccate divinamente per le Tue mani e che il Signore possa, mio Dio, liberare queste persone dai principi della morte, dallo spirito che causano suicidio, omicidio. Benedici, Padre, in tutta l'Italia. Ci prego di visitare uomini, donne, bambini, adolescenti e tutti quelli che sono in grandi sofferenze. Padre, ci prego di orientare, di poter fare sì con che le persone riescano a comprendere quel sacrificio che Gesù ha offerto per noi in quel Calvario e possono umiliarsi sotto le Tue potenti mani. Dio eterno, eu ti prego, meu Senhor, manifesta a Tua glória, a Tua potência, Senhor, em meio a nós. Manifesta, Senhor, a Tua unção. Volemos sentir a Tua presença, volemos sentir, meu Deus, a Tua grandeza, a Tua graça, que o Senhor possa operar em meio ao Teu povo, Senhor. Opera, meu Deus, em meio à chiesa, em meio ai Tuoi servi, Senhor, a coloro que temono il Tuo santo nome. Ti chiedo, Padre, di visitare uno ad uno, di benedire la propria famiglia, di manifestare, Senhor, a Tua glória. Caro Divino Spirito Santo, ovunque siano i miei fratelli, rinnova la loro fede, la loro conoscenza. Dai grazia, mio Dio, a ciascuno di loro, secondo a Tua infinita misericordia. Vai di incontro, Senhor, a tutti i miei fratelli e sorelle, ovunque siano toccados divinamente pelas Tue mani. Possono, meu Senhor, essere toccados, meu Senhor, attraverso il Tuo Spirito Santo. Possono, meu Dio, avere, meu Senhor, una maggiore comprensione, una maggiore grazia, Signore, che il Signore possa manifestare
a tua potência, Senhor, sobre a loro vida, meu Dio, che possono, Senhor, sentire il tocco divino delle tue mani. Non sappiamo come pregare, come chiederci, ma il Signore sai come benedire, Padre, le nostre vite. Per questo, Signore, ti supplichiamo in questa mattina, ovunque siano i nostri fratelli, Signore, che a tua benedizione possa perseguire ciascuno di loro secondo la tua infinita misericordia. Usa, Signore, di compassione, aiuta i miei fratelli a combattere, mio Signore, per mezzo della fede in Cristo Gesù. Possono, mio Signore, i miei fratelli essere toccati divinamente per le tue mani. Siamo qui, Signore, in questa mattina per adorarti nella bellezza della tua santità. Manifesta tua gloria, manifesta tua potenza, Signore. E attraverso questa preghiera molti fratelli e sorelle siano toccati divinamente per le tue mani. Mio Signore, visita in questi momenti tutti coloro che temono il tuo nome e che stanno, mio Signore, sotto la grazia di Cristo, obbedendo, Signore, a tua parola. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo, benedetto sia il Signore che ci aiuta, Signore, e che combatte le nostre guerre giorno dopo giorno. Vai d'incontro a ciascuno di loro, Signore, risolvi ogni problema che stiano affrontando, Signore, spiritualmente, mio Dio. Ti prego di risolvere ogni problema, mio Signore, dei tuoi servi, ovunque siano. Dai protezione a ciascuno di loro, Signore, liberando dall'oppressione del diavolo, liberando, mio Dio, dalle oppressioni, Signore, satanica, dallo spirito di malattia, dai problemi, Signore, che i demoni portano, gli uomini, mio Signore, che cercano di creare una barriera, tali che i miei fratelli non abbiano, mio Dio, la grazia, la conoscenza di poter, mio Dio, servirci di corpo, di anima e di spirito. Dai discernimento spirituale a tutti i miei fratelli e sorelle, ovunque siano. Dai a loro discernimento spirituali, Signore, per vincere, mio Signore, le opere della carne, per amor del tuo nome, per amor della tua parola. Siamo, Signore, riuniti in nome di Gesù Cristo, nella certezza, Signore, della tua risposta, nella certezza, mio Dio, della tua infinita misericordia, ovunque siano i miei fratelli. Padre, vai d'incontro in questi momenti, Signore, secondo, alleluia, a tua grazia, secondo a tua misericordia. Che bello, Signore, è quando siamo riuniti nel tuo nome. Dai la forza necessaria perché i nostri fratelli, Signore, vinca ogni male, vinca, mio Signore, le tempeste di questa vita, che attraverso il messaggio del Vangelo, Padre, tante persone siano guarite, liberate dall'antico serpente, dallo spirito, mio Dio, di oppressioni, di depressioni, di ossessioni. Libera, Signore, queste persone dalla possessione maligna, guarendo, Signore, quello che stanno, mio Dio, con pensieri maligni di suicidio, quelle persone, mio Signore, che non stanno troppo bene con la salute. Benedici tutti i membri di questa comunità, benedici uno ad uno, Signore, dei nostri fratelli e sorelle, che il Signore possa estendere le tue mani, mio Dio, verso ciascuno dei miei fratelli, Signore, aiutando loro a superare tutte le tentazioni, le perseguizioni degli uomini, mio Signore. Quante anime che hanno bisogno di te, quante persone, Padre, che hanno bisogno, Signore, della tua unzione. Io ti prego, Signore, manifesta a tua gloria, manifesta, Signore, alleluia, della tua potenza. Siamo, Signore, davanti al tuo trono e vogliamo chiederci, oh Signore, che a tua benedizione possa regnare su di noi, ovunque,
ovunque, Senhor, siano i miei fratelli, che o Senhor possa, meu Dio, benedire ciascuno di loro, Senhor. Quanti fratelli che stanno, meu Senhor, affrontando delle lotte terribili, meu Senhor, con la famiglia, delle lotte, meu Senhor, che affrontano, meu Dio, alleluia, con, oh Dio, nel lavoro, con la salute. Quanti, meu Senhor, che stanno sendo provato, che a tua parola sia di conforto, che a tua parola sia di guarigione, perché o Senhor não hai cambiato, o Senhor è lo stesso, ieri e oggi. Per questo, Senhor, eu credo che o Senhor può dare unas voltas, Senhor, completa na vida di questa persona che sta seguindo questa trasmissione, ovunque siano, meu Dio, vai di incontro a ciascuno di loro, Senhor, e manifesta la tua gloria, la tua potenza, per amor del tuo nome, per amor della tua parola. Che bello, Senhor, essere qui in questa mattina e sapere, Padre, che a tua presenza è con noi, che o Senhor, meu Dio, alleluia, apri le catarate del cielo per riversare su di noi tanta benedizione che noi non avremo spazio dove riporla. Grazie, Signore. Grazie per questa mattina. Grazie per la tua parola. Grazie, Signore, per quello che o Signore già hai fatto. Per quello che o Signore farà nella nostra vita. Ti voglio ringraziarti con tutto il cuore. Ti voglio ringraziarti con tutta l'anima per il perdono di tutti i nostri peccati. Grazie, Signore, per quello che il Signore continua a fare nella vita dei miei fratelli. Grazie per la vita di uno a uno di questi fratelli. Sostieni loro. Sostieni, Padre. Libera dal pericolo. Libera, Signore, da quel raffreddamento, scoraggiamento spirituale. Dai ai tuoi servi, ai tuoi figli, un atteggiamento spirituale, che o Signore possa stendere le tue mani, meu Dio, in questa mattina. Invia tuoi angeli con spada di fuoco. Invia tuoi angeli, meu Signore, per combattere una guerra che non appartiene a loro, ma è tua. Combatti per ciascuno di noi. Signore, vogliamo benedire come tu ci hai insegnato. Coloro, Signore, che ti perseguono. Vogliamo, Signore, in questa mattina pregare per quello che ci odiano. Signore, tu ci hai insegnato, mio Dio, la legge dell'amore. E solo, meu Senhor, così è che possiamo imparare a perdonare e amare i nostri nemici, come tu feci, Signore. Padre, vogliamo obbedire la tua causa e fare ciò che è giusto ai tuoi occhi, che la tua benedizione stia sopra di noi, che noi possiamo, Signore, ottenere da te, Signore, la tua pace, la tua grazia. Possiamo ottenere da te, Signore, a tua misericórdia. Ori ricanda la bashanda ramanai. Turi mikala masuri mi anderai. Seri mikaya nebia suri mi clama. Turi mi ande canta la managasteia. Neri mi clama la masuri mi clama la masuri mi anderai. Ori anderai nebia su. Grazie, Signore, grazie di essere con noi, grazie per i miracoli, per quello che tu realizzi, perché tu vivi, sei un Dio vivente che è tra di noi. Tu hai promesso dicendo, dove ci sono 2 o 3 uniti nel mio nome, sono io in mezzo a loro. Ti voglio ringraziarti per la tua presenza, perché ogni giorno o Signore compie in mezzo a noi miracoli. È un miracolo già poter essere qui in questi giorni in vita.
È un miracolo pregare con i nostri fratelli e sorelle. È un miracolo, mio Dio, adorarti nella bellezza della tua santità. Io ti lodo, ti glorifico e ti innalço, Senhor, per tutto quello che il Signore realizza in mezzo a noi. Grazie, Signore. Grazie, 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 Signore. Grazie per tutto quello che il Signore realizza in mezzo al tuo popolo. Io ti lodo e ti glorifico, Signore, con tutto il mio cuore, con tutta la mia anima, Signore. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo. Ti ringrazio, Signore, perché se non fosse per la tua misericordia, il nostro avversario ti avrebbero divorato vivo, ma grazie a Dio, Signore, che a tua misericordia è quella che ti sostiene, è quella che ti benedice. Io ti lodo, ti glorifico, ti innalço nel nome di Gesù Cristo. Che a tua unzione, Signore, scenda, mio Dio, sopra il tuo popolo, che a tua unzione scenda sulla tua chiesa, sui tuoi servi, Signore, che il Signore possa cacciare via ogni spirito immundo, possa cacciare via, Signore, tutte le forze dell'inferno, em nome di Gesù Cristo. Ori canda la bassuri mi canda la mai, ori anda la bassuri mi cama la basteia, ai ne mande rasturi mi cama. O Senhor é bom e misericordioso. Graças a Deus que o Senhor é que te dá vitória em Cristo Jesus. Vai de encontro, Senhor, a aquilo que estão desocupados, que hanno bisogno, meu Dio, di una porta di lavoro, che il Signore possa, mio Signore, ó Dio, estende le tue mani, nebe assuri ande raia, nebe assu, estende le tue mani verso quello che stanno, meu Signore, malati, coloro che stanno, meu Dio, in sofferenza, nel carcere, persone che stanno ricoverati. Ó Dio, vai de incontro a queste famiglie che hanno un malato dentro di casa, una persona, meu Dio, che è malata e che sta, Signor, ó Dio, in fin di vita. Signor Jesus, quanti che stanno pregando perché il Signor possa, meu Dio, benedire la loro vita. Sim, meu Dio, estende le tue mani, concedendo, Signor, a tua benedizione per ciascuno di loro, secondo a tua infinita misericordia. Noi non sappiamo come pregare, Signor, non sappiamo come chiederti, ma è nel nome di Gesù Cristo che noi, Signor, siamo nella tua presenza per glorificarti nella bellezza della tua santità, che a tua mano, Signor, sia estesa in favore di tutti i nostri fratelli, che il Signore possa, meu Dio, visitare ciascuno di loro secondo a tua infinita misericordia, ovunque siano, meu Dio, che a tua benedizione stia sopra i nostri fratelli in questi momenti. Alla manderà surimicanda la basteia, deremi covanaia nebia suriander clama la bassurianda. Dio di mistério, Dio di meraviglia, vai di incontro, Signore, a tutti i nostri fratelli e benedici, Padre, le loro vite, confermando, meu Signor, il desiderio del cuore di questa famiglia, di questa coppia, che a tua benedizione raggiunga ciascuno di loro, Signor, e che possono essere toccati divinamente per le tue mani. Grazie, Signor, grazie di essere con noi, grazie, Signor, per questa mattina, grazie per il pane, per l'acqua, per la vita, grazie, Signor, per ogni cosa che il Signor concedi per ciascuno di noi. Ti lodo e ti glorifico, Signor, nella bellezza della tua santità. Ti ringrazio, Signor, perché fin qui o Senhor ti ha dato vitória, em nome de Jesus Cristo, meu Dio, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, concede la tua pace, la tua benedizione a ciascuno dei miei fratelli, rinnovando la fede, rinnovando la forza, Signor, ovunque siano questi fratelli. Apri porta, Signor, dove non c'è porta. Sì, mio Dio, apri una porta di lavoro, dai una porta di scampo a questi miei fratelli che stanno, Signor, sendo perseguitati, Signor, a lavoro, a
casa, em família, ovunque siano, meu Dio, che a tua benedizione stia sopra di loro. Io ti ringrazio, Signore, per la opportunità di essere qui in questa mattina e di adorarti, Signore, di adorarti nella bellezza della tua santità. Lodi, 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 lodi ao nome di Jesus Cristo. Ti ringrazio, Signore, ora e sempre, in Cristo Jesus, colui che è il benedetto in eterno. Amém, amém e amém, Senhor Jesus. Lodi, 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 lodi ao nome di Jesus Cristo, il nostro Signore. Amém, amém, amém. Che bello poter essere con voi in questa mattina, nel nome di Jesus Cristo, essere riunito per dare a Dio tributo di gloria e di maestà. A Dio appartiene tutta la vita. Vogliamo lodare Dio con un cantico, poi io torno con voi. Su quella croce l'agnello salì, su quella croce Gesù Cristo morì, in quella croce giustizia e pietà, per quella croce il cielo mi aprì. Credo che gloria ed onore e che grande maestà appartengono a Gesù, e che con grande potenza l'unto di Dio Gesù ha vinto per te, ha vinto per me. L'amore trionfò e il mio peccato Gesù Cristo pagò. Su quella croce al mio posto morì, di Re di gloria Cristo Gesù. Credo che gloria ed onore e che grande maestà appartengono a Gesù, e che con grande potenza l'unto di Dio Gesù ha vinto per te, ha vinto per me. Su quella croce
Benedizioni a tutti voi ovunque siete, in Italia, in Europa, in altre nazioni del mondo. Benedizioni a voi dal vostro fratello Aldemir Santos. Questa è la programmazione Incontro con Cristo. Vi invito in questo momento di ascoltare insieme a me una testimonianza, perché le testimonianze elevano la nostra fede, aiutano a essere grato per tutto quello che Gesù ha fatto in quella croce e continua a fare per ciascuno di noi, perché Dio ci ama di un amore immeritato, ci dà una grazia meritata e questo è il nostro vantaggio, è la misericordia di Dio. Ascoltiamo questa testimonianza per la gloria di Dio. Pace fratelli, voglio ringraziare il Signore, sono Maria da Messina, voglio ringraziare tutto il mio cuore il Signore per come mi ha liberata il 30 dicembre. Mi sono fatta male, ero fuori a prendere i vestiti, avevo steso anche i vestiti, mi sono abbassata a prendere una molletta, non so com'è stato, ma mi è conficcato una cosa di canna da pesca nell'occhio, mi ha trafitta l'occhio da sotto a sopra, non riuscivo a liberarmi e poi grazie a Dio mi sono liberata con l'aiuto del Signore e ho chiesto al Signore fa che non mi faccia male, che non perda quest'occhio e mi sentivo come se mi usciva sangue, infatti mi usciva sangue, l'occhio è diventato tutto rosso, mi faceva tanto male, ma voglio ringraziare il Signore, dicevo Signore ho imposto le mani, dicevo Signore ti prego, fa che non perda quest'occhio, fa che possa testimoniare di te, che è un Dio grande che tu operi, che tu possa essere una testimonianza per dare la gloria a te Signore. L'occhio mi faceva ancora tanto male, sono andata alla guardia medica mi ha dato il colirio da mettere, l'antibiotico, più un altro antibiotico e mi diceva ma vada dall'oculista, lo faccia vedere più presto. Sono andata anche in farmacia, mi ha detto la stessa cosa, se peggiora domani vada al pronto soccorso. Così è stato, l'occhio è peggiorato, si è rotto, avevo del sangue, mi usciva del sangue, dovevo mettere il colirio ogni 3-4 ore. Sono andata al pronto soccorso ieri 31 di dicembre e mi hanno mandato poi all'oculistico. Grazie a Dio il Signore ha guidato ogni cosa, mi hanno fatto tanti controlli, si sono rotto ematoma, si sono rotto le vene capillari, si è lacerato di sotto l'occhio, il congiuntivo e grazie a Dio mi ha detto lei sono stata graziata, dice la dottoressa, di ringraziare il Signore perché si poteva sfondare l'occhio e io lo voglio dare al Signore, sì ho problemi, fa male, mi brucia, devo mettere un altro colirio, ma il Signore non ha permesso che andasse oltre il nemico e lo voglio lodare perché la dottoressa diceva questo, lei è stata veramente miracolata. Lo voglio lodare il Signore perché avevo chiesto questo al Signore che possa testimoniare di Lui. Io ho detto alla dottoressa, io avevo pregato che il Signore mi liberasse, che non ci fosse niente di grave. Lo voglio lodare il Signore perché veramente è un miracolo. Ancora combatto, ne avrò per un po', però il Signore non ha permesso il peggio perché il nemico voleva farmi del male, ma lo voglio lodare. Mi hanno trovato una cataratta e vieta ancora una cataratta ancora un inizio, ma grazie a Dio ancora preghiamo. Voglio lodare l'Eterno in ogni tempo e voglio ancora umiliarmi alla sua presenza perché Dio è grande. Grazie Gesù, Signore ti benedica a tutti i fratelli, vi chiedo ancora di pregare per me che ho tanto bisogno delle vostre preghiere e io pregherò anche per voi. Il Signore sia lodato. Pace nell'amore di Gesù. Amen. E a te, sorella Maria, per questa tua testimonianza di liberazione. La Maria ci ha inviato anche perché i suoi occhi sono stati veramente feriti, colpiti, ma attraverso la preghiera. Sorella Maria che sta sempre collegata con noi in questa programmazione e il Signore gli ha dato la intelligenza, la grazia di poter pregare davanti a Lui.
e lei fece vedere la foto. È stato terribile perché aveva colpito una delle vene degli occhi in cui c'era tanto sangue dentro degli occhi, ma grazie a Dio che attraverso la preghiera il Signore gli ha dato questi scampo di non perdere i suoi occhi. A volte non sappiamo quello che ti riserva la vita, ma quello che dobbiamo fare è confidare in Dio, principalmente nei momenti che noi non ci aspettiamo, quei momenti difficili che a volte possono sorprenderci. E la sorella Maria non si è dato alla disperazione, ma ha usato questo strumento che è la preghiera, ha usato proprio l'istrumento che è la preghiera e ha pregato davanti a Dio. È questo che noi come figli di Dio dobbiamo fare. Dobbiamo chiedere a Dio la grazia di poter superare tutte le tribolazioni di questa vita. A volte il nemico cerca di lottare con noi, di fare sì con che veniamo passare per momenti così difficili nella nostra vita, ma se confidiamo in Dio, Ele ti libera da tutto il laccio. E questa testimonianza è per farvi capire quanto è importante stare nella presenza di Dio, perché il nemico, il mondo sta sempre in agguato, cercando di fare male a coloro che temono al Signore. E ecco perché non dobbiamo mai abbassare la guardia, ma dobbiamo essere vigili nella presenza del Signore. Voglio ringraziare la sorella Maria di Messina che ci ha inviato questa testimonianza. Grazie sorella Maria che il Signore ci ha dato questa liberazione così potente. Io voglio citare questa benedizione sui tuoi occhi e benedire tutti coloro che hanno delle malattie negli occhi, delle infermità. Metti la tua mano sui tuoi occhi perché Gesù ti possa guarire, ti possa liberare da qualunque malessere che sta nella tua vita. Dio possa custodire ciascuno di voi in questi momenti. Vogliamo pregare in nome di Gesù Cristo, perché tutto è possibile a coloro che credono. Preghiamo in nome di Gesù. Padre, io ti voglio ringraziarti per la vita di tutti i miei fratelli e sorelle. Ovunque siano, ti prego che la tua benedizione possa seguire ciascuno di loro, che loro possano avere la grazia, la unzione, Signore, di poter, mio Dio, essere guarito da qualunque malattia negli occhi, mio Dio, malattia nel corpo. Padre, ti ringrazio per questa testimonianza, perché tu ti fa capire bene che la preghiera, Signore, ela può contribuire, alleluia, a liberarti da ogni male, a liberarti dai lacci dell'uccelladore. Io ti lodo e ti glorifico e ti innalzo per la vita dei miei fratelli e ti chiedo, Signore, ovunque siano, il Signore possa estendere le tue mani in questi momenti, liberando i miei fratelli dai lacci dell'uccelladore per amor della tua parola in Cristo Gesù. Siamo davanti al tuo trono, Signore, e ti chiediamo misericordia in questa mattina per la gloria del tuo santo nome, che i miei fratelli, Signore, stiano nella tua presenza e possano ricevere il tocco divino dalle tue mani. Ti adoro, ti benedico e ti ringrazio, Signore, per ogni cosa che il Signore fa. Ti ringrazio per questa liberazione, per la vita della sorella Maria e ti prego di sigillare questa benedizione. In altri trasferisco questa benedizione di guarigione negli occhi, di protezione per coloro che hanno dei problemi negli occhi. Signore, che la tua mano sia estesa sopra i tuoi servi, sopra le tue serve, che il Signore possa dare a noi la protezione. E la mia preghiera è in Cristo Gesù, colui che è il benedetto in eterno. Amen, amen e amen. Benedizioni a tutti voi nel nome di Gesù. Lodiamo Dio con cantico, poi io torno con voi.
dal momento che ti ho incontrato, mio Gesù. Nel mio cuore c'è un immenso ed eterno amore. È l'amore tuo, Signore, che è dentro me e mi aiuta a camminare verso il cielo. Anche se nella vita mai tutto mi sorride, tu sei lì che accarezzi il cuore mio. Ed anche se le lacrime rigano il mio viso, tu sei lì che accarezzi ancora il cuore mio. Gesù sei grande, grande è l'amore tuo, sì tu sei grande, grande l'amicizia tua, grande, grande tanto da non misurare. Non potrò mai ricambiare il tuo amore, ma dal profondo del mio cuore una lode innalzo a te che sei il Signore, il Re dei Re. Io alzo le mie mani per lodare solo te, anche se non ho parole per ringraziarti del tuo amore e nemmeno mai potrò ricambiarlo io, ma posso dire solo grazie dell'amore tuo e con tutto il cuore canterò di te, che tu sei grande, grande è l'amore tuo, Gesù sei grande, grande l'amicizia tua, grande, grande tanto da non misurare. Gesù sei grande, grande è l'amore tuo, sì tu sei grande, grande l'amicizia tua, grande, grande tanto da non misurare. Grande è l'amore tuo, sì tu sei grande, grande l'amicizia tua, Gesù sei grande, grande è l'amore tuo, sì tu sei grande. Glória ao nome di Jesus Cristo, grande è il nostro Signore, perché solo Ele è che può fare prodigi, miracoli e meraviglie nella nostra vita. Grande è il Signore che ha dato la sua vita per noi in quella croce del Calvario. Io voglio invitarvi a tutti voi a leggere come in questa mattina la parola del Signore. Voglio leggere con voi in Genesi, nel capitolo 26, verso 12, che dice così: Isacco seminò in quel paese, in quell'anno raccolse il centuplo e l'Eterno lo benedisse. Voglio studiare con voi la storia di Isacco a Gerar. Oggi possiamo imparare 4 lezioni sulla benedizione di Dio per prosperare. Il libro di Genesi, nel capitolo 26, racconta l'incredibile storia di questi servitori del Signore, che prosperò in tempi di carestia nella terra di Gerar. Stiamo parlando del figlio di Abraamo,
il figlio della promessa, Isacco. Ma cosa disse Isacco così benedetto? Impariamo alcune lezioni sulla benedizione di Dio nella vita di Isacco, specialmente nel capitolo 26 di Genesi. Abbiamo letto il 26, il versetto, ma leggiamo anche il versetto 22, perché così abbiamo una maggiore comprensione della potenza di Dio nella vita di coloro che temono il suo nome. Dice così: allora ele se ne andò, scappò in un altro poço, per il quale non altercarono, ed egli lo chiamò Reibote, perché gli disse: ora l'Eterno ti ha messo a largo e noi prosperiamo nel paese. L'Eterno ti ha messo a largo. È quello che Dio farà nella tua vita. Qual è la prosperità di Dio? Prosperità è una parola molto popolare al giorno di oggi. Alcuni predicatori parlano molto della prosperità e talvolta ci riferiamo a questo come Vangelo della prosperità. Infatti l'idea che Dio vuole che tutti siano sempre in perfetta salute, che la malattia è sempre al di fuori della volontà di Dio, e se sei malati dovresti semplicemente rivendicare la salute e migliorare. Anche c'è l'idea che Dio vuole che tu sia molto che insegna la Bibbia. Ora, la Bibbia non sta dicendo che dovremmo tutti vivere in assoluta povertà e non avere nulla, ma la Bibbia sta dicendo che la definizione di prosperità data da Dio potrebbe essere diversa dalla nostra definizione. La prosperità non significa necessariamente che tutto vada bene e bene. Prosperità significa che sei nella volontà di Dio, o meglio, sotto la mano di Dio. Cosa significa? E quindi questi tipi di prosperità è che noi vogliamo parlare. Perché stare sotto la mano di Dio è avere tutto quello che è necessario. Se io mi ammalo, o Signore mi benedice. Dio mi apre la porta del lavoro. Se ho un problema in famiglia, con un figlio, con un marito o con la moglie, e viceversa, nella mia Dio stende le sue mani lì. La benedizione è di Dio. E questo è il nostro testo principale di oggi, che si tratta del libro di Genesi, nel capitolo 26, versetto 22, dove Isacco seminò in quegli anni e raccolse il centuple, dove Isacco testimoniò che il favore di Dio gli aveva dato spazio per crescere. Questo parla delle abbondanti benedizioni di Dio su Isacco e del successo che ha avuto sul suo cammino. Attraverso il favore e la benedizione di Dio gli fu dato spazio per crescere. Questo è quello che Dio farà nella tua e nella mia vita. Dio ci darà spazio per poter crescere. Sapete, a volte la parola benedizione può essere vista in modo frainteso, soprattutto a causa della enfasi eccessiva sulla prosperità in alcuni sermoni. Allora, cosa indica la parola benedizione? Vorrei condividere alcuni significati della parola benedizione con voi. La benedizione è identificata come ricevere il favore di Dio, stare sotto la potente mano di Dio, ricevendo la sua grazia, il suo aiuto e la sua protezione.
anche come approvazione di Dio e come un dono di Dio che porta felicità o beni spirituali. Sfortunatamente la parola benedizione è spesso identificata solo con prosperità materiali e finanziarie. Il risultato finale di questi modi di pensare è che molti cristiani che non ricevono tali lussi sentono di non essere benedetti. Quindi le cose non sono così. Che chi ha tanto e chi non ha nulla. Ma questo non vuol dire che nella tua obbedienza a Dio non sia con te, pur non avendo nulla. Quindi diamo una occhiata da vicino nella parola di Dio, principalmente ao pensiero principale di oggi. Dio vuole darci spazio, Dio vuole darci favore, cioè spazio per crescere. In altre parole, benedici a te perché tu possa prosperare. Se noi guardiamo bene cosa succedeva in Genesi 26, su il Signore che rassicura Isacco, Dio afferma che la sua relazione con Abramo e le sue benedizioni riguardano anche a Isacco. Isacco stava entrando nella benedizione del suo padre, perché il suo padre gli aveva trasferito questa benedizione. Dio appare a Isacco non una, ma 2 volte in questi capitoli. In entrambi i casi il Signore riafferma ed enfatizza le promesse di alleanza che fece ad Abramo e che ora sta facendo ad Isacco. Questa è una delle cose meravigliose, perché la nostra discendenza, dopo di noi, viene anche benedetta, protetta, vengono visitati da Dio. Nella maggior parte di questi passaggi non viene fatta alcuna menzione di Giacobbe o di Esaù, o lo stato civile di Rebecca viene oscurato. È probabile che la maggior parte di questi capitoli sia antecedenti alla nascita di Giacobbe e Esaù. Isacco e Rebecca rimasero senza figli per 20 anni, per ben 8 fratelli. Dio ci priva per alcun tempo di alguna benedizione per poi fornirci una benedizione molto maggiore di quella che noi aspettiamo. Dio lasciò molto perché questi eventi si cadessero nella vita di Isacco e anche di Rebecca. Un periodo di carestia si abbatte sul paese. È una carestia diversa da quella che portò Abramo a trasferirsi nell'Egitto, come scritto in Genesi nel capitolo 12. Poi il Signore appare a Isacco e gli ordina di non trasferire in Egitto, ma a Gerar, la regione dei Filistei, in cui governava in quella epoca il re Abimelech. Quindi Dio aveva detto a Isacco: non ti spostare, rimani dove tu stai, perché Dio voleva dare spazio a Isacco, voleva fare favore a lui in quella terra. Alcuni studiosi non sono d'accordo sul fatto se si tratti dello stesso Abimelech che Abramo incontrò nel libro di Genesi capitolo 21, 20 e 21, o si tratta di un nuovo sovrano. È interessante notare che sia il re che il comandante dell'esercito hanno gli stessi nomi degli incidenti di Abramo. Lo stesso nome aveva anche loro e la Bibbia ci registra proprio questo, gloria a Dio. Allora egli costruì in quel luogo un altare e invocò il nome dell'Eterno e vi piantò la sua tenda, là servì i servi di Isacco
escavarono um novo poço. Benedetto sia il nome di Jesus Cristo. Vediamo in questi contesto come Dio parla della benedizione che seguiva Isacco, questa benedizione che oggi può seguire ciascuno di noi. Ciò potrebbe dimostrare che in realtà al tempo di Isacco, quello sovrano, i suoi comandanti erano lo stessi uomini, oppure potrebbe semplicemente significare che i genitori avevano trasmesso il proprio nome e il titolo ai propri figli. Considerando quanto tempo è passato dall'incontro con Abraamo, sembra più probabile che trattisi di un nuovo sovrano. In ogni caso, Isacco stabilì con la sua famiglia a Gerar, in obbedienza al Signore. Vediamo un altro punto importante, che Isacco si lasciava essere guidato da Dio. Era in obbedienza alla parola del Signore. Quando alcuni abitanti del villaggio chiesero della bellissima moglie di Isacco, cioè Rebecca, lui seguì immediatamente le orme del suo padre e dice loro che era la sua sorella. Aveva paura che li uccidevano per portarla via a causa della sua bellezza. Lo stesso fallimento che Abraamo commesse 2 volte, Isacco ha commesso ora nella sua vita. Tuttavia, Dio dimostra che proteggerà Isacco come fece con Abraamo e Sara, indipendentemente dal fatto che sia timoroso e infedele o meno. Dio aveva la promessa di proteggere Isacco. Fratelli, tante volte siamo mancanti in tante cose, ma l'amore di Dio va oltre le nostre mancanze, proprio per dare a noi protezione, proprio per aiutarci a affrontare le nostre paure. Dio conosce la nostra natura e sa che siamo poveri della terra. Dio conosce le mie, le tue fragilità. Il Signore poi in questo episodio benedice Isacco dando il centuplo del suo raccolto in tempo di carestia. In effetti Isacco diventa così ricco e potente che scoppiò anche intorno a lui controversia di lunga data sul diritto sull'acqua. Vedi che Dio, quando ti benedice, il nemico non è mai felice. Il nemico cerca sempre di appigliarsi a qualcosa per poter distruggere ciò che tu costruisci. Per questo dobbiamo lasciarsi con che sia Dio nella guida completa della nostra vita. Abimelech manda via Isacco perché? Perché a Bibbia dice che era diventato più potente dei filistei. Abimelech cominciò a aver paura di Isacco e lo manda via da quel paese. E quando lui, trasferindosi in un'altra parte della città di Gerar, Isacco continua ad avere controversia con la gente del posto, sui pozzi che stava scavando per abbeverare il suo gregge. Alla fine Isacco si reca anche a Beersheba, così chiama in Genesi nel capitolo 21, dallo stesso Abraamo, Beersheba, il Signore appare di nuovo a Isacco e gli comanda di non aver paura e rinnova le sue promesse di stare con Isacco, di benedirlo e di moltiplicare la sua discendenza per amore di Abraamo. Fratelli, in tempo, il nemico si scaglia come le grandini, una furia così grande per mettere noi allo sbaraglio, per mettere noi in crisi psicologica. Ma vediamo che anche Dio era presente insieme a Isacco. Con questo io voglio dire, qualunque siano le tempeste della vita di cui tu stia passando, pur essendo fedele a Dio, pur andando in chiesa, pur dando a Dio il meglio, alleluia, il primo della tua vita,
queste provazioni a volte Dio ti permette, ma Lui ti accompagna lungo al cammino. Quando Dio parlò con Isacco di non aver paura, che Lui doveva benedire la sua discendenza, benedire e protegge Isacco. Cosa fece Isacco? Risponde con l'adorazione a Dio, costruendo un altare, invocando il nome del Signore. La sua tenda e ordina ai suoi servi di iniziare a scavare 9 pozzi, laddove potevano avere un po' di pace. La Bibbia dice che Isacco dà questi ordini ai suoi servi proprio perché potevano avere spazio, perché Abraamo obbedì alla voce e osservò il comandamento del Signore, e Dio chiedeva anche a Isacco questo, di osservare anche i suoi comandamenti, di obbedire, di fare ciò che Dio voleva della sua vita. E quindi Isacco si rese completamente alla presenza del Signore. Allora egli costruì in quel luogo un altare, invocò il nome dell'Eterno, vi piantò la sua tenda, là i servi di Isacco scavarono. Quindi dopo che Dio aveva parlato con Isacco, lui continuò all'opera. Mio fratello, mia sorella, non ti fermare mai, perché le tue lotte siano grandi, perché ti sia malattia, disoccupazione o problema coniugale, problema con i figli, che magari non soffre sulla terra. A volte sono problemi familiari grandissimi, minacce, accuse, murmurazioni, ma non ti fermare. Dio non sta parlando più oggi con Isacco, ma sta parlando con me e con te. Non temere, perché Egli benedirà te e la tua discendenza. Egli moltiplicherà ogni benedizione nella tua vita. E allora, in risposta a questa promessa, fratelli, permettiamo che nell'altare del nostro cuore possiamo rispondere a Dio, alleluia, con la lode, con l'adorazione, possiamo glorificare il nome di Gesù Cristo. In Genesi, nel capitolo 26, eu voglio esaminare adesso con voi 4 pensieri su come Isacco fu benedetto in quella epoca. Infatti, si dice che Genesi 26 sia il capitolo principale della tratta ampiamente impresa di Isacco. Come ha fatto Isacco a trovare spazio per crescere? Impariamo con questa attitudine di Isacco e vogliamo anche trovare spazio per crescere. Voglio fare una considerazione, 4 lezioni sulla benedizione di Dio affinché Isacco potesse prosperare a Gerar. Ora vuole allargare la tua tenda. O Signore vuole dare più spazio, vuole fare favori perché tu possa prosperare in questa vita. Numero 1, il favore di Dio arrivò perché Isacco seguì la guida di Dio. Isacco non fece nulla da se stesso, ma cercò di lasciarsi essere guidato dallo Spirito Santo. Osserviamo questo. Ora ci fu una carestia del paese, oltre la precedente carestia che c'era stata ai tempi di Abraamo. Poi Isacco andò da Abimeleque, re dei Filistei, a Gerar. Allora l'Eterno gli apparve e gli disse: non scendere in Egitto, rimani nel paese che io ti darò. Soggiorna in questi paesi e io sarò con te e ti benedirò, perché io darò a te e alla tua discendenza tutti questi paesi e manterrò il giuramento che feci ad Abraamo tuo padre. Notate qui che Dio fa una richiesta
una richiesta in cui lui doveva mettere soltanto la obbedienza, lasciarci essere guidato dallo Spirito Santo. È molto importante, perché in questi versetti troviamo che era scoppiata una carestia. Quindi vediamo che Isacco sta in un tempo difficile e Dio disse a Isacco di rimanere in quel luogo chiamato Gerar, nel territorio dei Filistei. Fratelli, possiamo notare che la carestia, come una situazione caratterizzata da una estrema mancanza di cibo per un gran numero di persone che abitavano lì. Isacco seguì senza dubbio la guida di Dio e si stabilì a Gerar in una terra straniera. Avrebbe avuto la tentazione di andare nell'Egitto, come aveva fatto in precedenza il suo padre Abramo, ma Dio gli disse chiaramente di non andare nell'Egitto. Seguì, diciamo, esplicitamente la guida di Dio, anche se forse aveva dei dubbi su allontanarsi da casa o dal territorio familiare, ma obbedì. Il trasferimento significa anche che Isacco avrebbe dovuto ora prendere in considerazione un serio cambiamento nel passaggio da una vita semi-nomada a una vita agricola. Interessante che Isacco doveva anche accettare un cambiamento nella sua vita. Mio fratello, mia sorella, qualunque siano le situazioni che molte volte stanno intorno a noi, a volte vengono anche cambiamento. Dio ci fa cambiare da un stato all'altro, cioè della nostra vita, della nostra situazione. E noi dobbiamo essere anche preparati nella obbedienza, perché obbedendo alla voce di Dio, tuttavia ricevete anche la promessa di benedizione del patto e del favore di Dio, come abbiamo letto in Genesi. Dio l'aveva benedetto Isacco con questa benedizione, e è con questa stessa benedizione che Dio vuole benedire ciascuno di noi. Dio aveva fatto promessa ad Isacco di benedire la sua discendenza. Con questo, fratelli, io credo che noi dobbiamo imparare con Isacco. Lui rimase quindi dove Dio voleva che fosse, non dove probabilmente pensava che doveva essere, cioè nell'Egitto. Volta, quando ci vengono dei problemi molto seri, la prima cosa che noi pensiamo di fare è di scappare, di trovare una soluzione immediata, e cominciamo a ragionare con la nostra testa, non osservando e nem considerando la parola, il volere di Dio, la promessa di Dio. Quando noi obbediamo la guida di Dio, ci darà spazio per crescere. Ele ci darà sì spazio per crescere. Possiamo essere certi che Ele sarà con noi ovunque ci colochi. Là dove Dio ci mette, Dio sarà con noi. E per questo io vi raccomando, obbedisci fedelmente alla guida di Dio e vedi come Ele ti darà spazio per crescere nell'obbedienza. Dio ti dà spazio perché tu prosperi, perché tu veda migliori nella tua vita. Numero 2 della considerazione che io voglio fare in questi testi. Il favore di Dio arrivò quando Isacco affrontò l'ostacolo della paura. E un'altra cosa importante è noi affrontare le nostre paure. E questa benedizione arriva proprio quando affrontiamo
l'ostacolo que é a paura. Quando a gente de logo lhe faceva domanda em torno alla sua moglie, ele rispondeva: è la mia sorella, perché aveva paura di dire è mia moglie, perché pensava gli uomini del luogo potrebbero uccidermi a motivo di Rebecca, perché ella è di bel aspetto. Notate che, nonostante tutto, Isacco stava in quel paese straniero e aveva una grande paura di morire. La benedizione, il favore di Dio arrivò quando Isacco affrontò l'ostacolo della paura. Può essere che io stia parlando con tante persone che mi ascoltano in questa mattina e che sono ostacolati dalla paura. Isacco fu molto spaventato quando gli uomini di Gerar iniziarono a chiedere della sua bellissima moglie Rebecca. Pensò addirittura che avrebbero potuto ucciderlo a causa della sua bellezza. Quindi ha trovato quella che pensavano che fosse una ottima soluzione. La sua grande soluzione era mentire, solo per salvarsi la pelle e fingere che Rebecca fosse la sua sorella. Ma alla fine, secondo Gênesis, nel capitolo 26 e nel verso 8 e 9, noi troviamo che questa bugia dura poco. Quando aveva già trascorso parecchio tempo in quel luogo, ad Abimeleque, re dei Filistei, capitò di guardare dalla finestra e vide Isacco che accarezzava Rebecca, sua moglie. Allora Abimeleque chiamò Isacco e gli disse: certamente costei è la tua moglie, come mai tu hai detto è mia sorella? Isacco rispose: perché dicevo, non vorrei morire a motivo di lei. Meu Dio, a bugia di Isacco, Dio la fermò. La menzogna fu scoperta da Abimeleque, re di quel territorio, che notò un momento romantico tra Isacco e Rebecca. Pertanto Isacco ha dovuto affrontare riguardo a quella bugia, riguardo al suo inganno, ha dovuto affrontare quella paura, perché si rese conto che Rebecca in realtà sua moglie non era la sua sorella, ma era la sua paura che stava facendo lui immaginare e parlare in cose che non era in conformità alla verità di Dio. E non credente stava convincendo Isacco, il credente in Dio. Fratelli, a volte il mondo ci vuole convincere dalle nostre paure e rimaniamo paralizzati. Permettiamo con che lo Spirito di Dio ci dia spazio perché possiamo crescere, abbondare. Fortunatamente Isacco affrontò la sua paura, smise con il suo inganno, accettò la riprensione di quel re, confessò il suo peccato e questo aprì la porta affinché la benedizione di Dio cominciasse a fluire nella sua vita. Allo stesso modo, qualsiasi forma di peccato o paura malsana che ti impedisce di ricevere il meglio di Dio per la nostra vita, sappia che la paura è una delle sfide più paralizzanti che affrontiamo. In questo mondo corrotto e ci fa sì con che veniamo a essere paralizzati in momenti difficili della nostra vita. Io vi dico sempre una frase e la voglio ripetere perché voi potete inserire nella vostra mente che la paura è il nemico numero uno della fede.
ti viene ricordato tuttavia che Gesù rimosse lo spirito della paura, perché a Bíblia dice che ha paura non è perfetto nell'amore. A Bíblia ancora dice che Dio non ci ha dato un spirito di paura, ma di forza e di disciplina, il quale noi gridiamo Abba Padre. Quando Gesù rimosse lo spirito di paura, ovunque lui ministrasse la sua parola, ele liberò le persone che erano legate alla paura della sofferenza, dalle malattie, dall'oppressione del diavolo. Può fare lo stesso per te e per me oggi. Gesù ti può liberare il tuo cuore da qualunque paura che hai in questi momenti. Sto parlando con molte persone che stanno piene di paura, perché Gesù è sempre lo stesso, ieri, oggi e in eterno. In effetti, uno dei termini più accattivanti che Gesù usò nel suo ministero fu il termine não temere. Alla paura. Fidarsi di Dio. Gesù diceva queste parole não temere. Infatti nella Bibbia ci sono 365 volte nella Bibbia che noi troviamo questa parola não temere. Cioè ogni giorno lo Spirito Santo dice a me e a voi: não aver paura. Não temere, perché il Signore è, fratelli, la nostra guardia. Sì, Egli è la nostra retaguardia. Egli è, alleluia, il Dio che non sonnecchia e non dorme. Egli custodisce i suoi figli. Ricordati, se oggi stai lottando con la paura. Il Salmo 91 è anche un potente passaggio delle scritture da leggere su cui io vi invito a meditare nel Salmo 91 per togliere qualunque paura del tuo cuore, sebbene il suo autore non sia chiaramente definito. Il Salmo 91 garantisce la protezione di Dio contro 4 tipi di minacce e 4 tipi di bestie. Mostra anche 8 simboli della protezione di Dio e si conclude con molta benedizione che Dio ha in serbo per i suoi figli. Dio può aiutarci a superare le tue paure, come Isacco ha affrontato il suo fallimento. Le benedizioni di Dio iniziarono a fluire nella vita di Isacco. Le benedizioni che Dio diede ad Isacco sono mostrate anche nel versetto 12 e 14. Quanta benedizione o Signore ha versato su Isacco, e è la stessa benedizione che oggi è applicabile su di noi. Isacco seminò in quei paesi e in quegli anni raccolse il centuplo e l'Eterno lo benedisse. Quest'uomo divenne grande e continuò a crescere fino a diventare straordinariamente grande. Ele venne a possedere greggi di pecore, mandria, di bui e un gran numero di servi. Così i filistei lo invidiarono. Ecco, la invidia è sempre presente. La invidia è sempre presente nel cuore degli uomini quando noi prosperiamo. Dovete mettere pure questo in conto. Più Dio ti dà, più Dio fa spazio nella tua vita per crescere, intorno a te ci saranno tante persone piene di invidia, nella chiesa, nel tuo ministero, nella tua famiglia, nel tuo lavoro. Più Dio ti dà una promozione, più Dio ti mette in alto, ci saranno sempre quelli che proveranno tanta invidia della tua vita e cercheranno di distruggerti, cercheranno di perseguitarti, cercheranno di spegnere la luce che Dio ha acceso sulla tua vita, la luce della benedizione, della prosperità. Cercheranno
di fare di tutto e di più perché tu non cresca. Questo hanno fatto con Isacco. Ciò dimostra che ha raccolto 100 volte maggiori di quello che lui pensava. Ha ricevuto molta ricchezza e è diventato troppo potente per la gente della zona. Questo è una grande testimonianza della parte di Isacco. In questa lettura si dice: allora Abimeleque disse a Isacco: vattene da noi, perché tu sei molto più potente di noi. Anche Abimeleque riconobbe la testimonianza di Isacco, parlava più alto delle sue parole. Fratelli, che bello quando noi affrontiamo le nostre paure. Dio fa scorrere la sua benedizione su di noi e tutto ciò che ci appartiene. Numero 3, il favore di Dio, fratelli, arrivò perché Isacco non si preoccupò delle sfide. Non ci devi preoccupare delle sfide che sta davanti a te. Isacco affrontò le sfide. Poi i servi di Isacco scavarono nella valle e vi trovarono un pozzo di acqua viva. Ma i pastori di Gerar altercarono con i pastori di Isacco, dicendo: l'acqua è nostra. Ed egli chiamò quelli poço Ezeque, perché quello avevano conteso con lui. Vedi che nonostante, fratelli, Isacco veniva contrariato, combattuto, Isacco non si preoccupò delle sfide, ma l'affrontò con dignità di un servo di Dio. Quando ci viene delle perseguizioni, murmurazioni, pettegolezza, quando ti vengono dei problemi di infermità o qualunque sia le avversità nella tua vita, non ti devi preoccupare delle sfide, ma devi affrontare. Come fece Isacco. Isacco riaprì i pozzi del suo padre Abramo, che erano stati deliberatamente chiusi dai Filistei. Lui continuò a lavorare, ad affrontare le sfide. Isacco scavò di nuovo i pozzi di acqua che erano stati scavati al tempo di Abramo, suo padre, e che i Filistei avevano turati dopo la morte di Abramo. E pose loro gli stessi nomi che aveva loro posto dal suo padre. Quindi vedi che il nemico cerca sempre di portare il male sulla nostra vita, ma Isacco accettò la sfida e ha combattuto, riaprendo i pozzi che il suo padre l'aveva scavato, ma che i Filistei aveva otturato. Mio fratello, mia sorella, io non so quante persone che ti perseguono, io non so quante persone che ti invidiano, ma di una cosa io so: se starai nella presenza di Dio, il Signore sarà il tuo custodio, farà spazio, cioè favori nella tua vita, perché la benedizione di Dio possa fluire su di te. E tutto ciò che desidera il tuo cuore, Dio si adempirà. Non è altrettanto vero che ci sono molti che aspettano di bloccare ogni tuo progresso che facciamo nella nostra vita, ogni progresso che tu fai. Ci sono persone che aspettano otturare, bloccare, fermare, ma il sangue di Gesù Cristo c'è potenza. Questo a volte può accadere nel nostro lavoro, nella nostra carriera, nei nostri ministeri. Ma è vero. Tante volte ho sentito persone lamentarsi con qualcuno che avesse bloccato o rubato la loro idea, il loro progetto, la loro presentazione. Ci sono molte persone che aspettano di provare a ucciderci, fermare la nostra visione, la nostra fede e mettere la terra nel nostro poço. Ci sono molta gente che vuole otturare il nostro poço come facevano i Filistei.
a causa della invidia, dell'odio, della mancanza di spiritualità. Altri problemi si prospettavano per Isacco, perché quando i suoi servi scavarono e trovarono acqua fresca, i pastori di Gerar vennero e reclamarono la fornitura di acqua dolce, ma Isacco, invece di preoccuparsi e creare ulteriori controversie sulla questione, saggiamente se ne andò pacificamente, senza impegnarsi in quella che avrebbe potuto essere una battaglia inutile. Fratelli, a volte il diavolo si serve delle persone per fare una battaglia che a volte diventa una battaglia inutile. A volte ci sono persone che si manifestano in tante aree della nostra vita, nel nostro ministero, nella chiesa, a casa, a lavoro, per fare una battaglia che, se noi entriamo in questa battaglia, è una battaglia inutile. Eu voglio insegnare a voi un segredo che non vi ho mai raccontato. O di Dio, una volta mi ha insegnato, mi disse a me queste poche parole: scegli saggiamente le tue battaglie. Hai sentito bene? Scegli saggiamente le tue battaglie. Paolo aveva detto in Efesini, nel capitolo 6, verso 12, che la nostra battaglia non è contro carne e sangue, ma contro le potestà, non contro il principato, contro le potestà dell'aria, contro i dominatori di tenebre e contro gli spiriti immondi nei luoghi celesti. Isacco ha scelto saggiamente le sue battaglie e pensò che sia quello che fece proprio Isacco. Ciò che accade una seconda volta quando i pastori ostili presero con la forza anche il posto successivo. Una volta Isacco si allontanò da quella che avrebbe potuto essere una lotta inutile o sconsiderata. Per questo, l'altro ieri, o Signore, io mi svegliai e quando mi sono svegliato, subito senti la voce di Dio che mi dice: non fare battaglia inutili, stai zitto. A volte ci sono intorno a noi tante tempeste che noi non dobbiamo fare battaglia inutili. Per questo dobbiamo essere saggi e scegliere quale battaglia vogliamo combattere. Tuttavia, Isacco non si preoccupò, né rinunciò alla ricerca dell'acqua. Lui aveva bisogno di acqua e stava essendo combattuto. Fu allora che lui trovò l'oro. Lui trovò veramente abbondante acqua, benedizione completa. Amici miei, fratelli miei, mentre seguiamo la guida di Dio nella nostra vita, affronteremo anche sfide inaspettate da parte dell'uomo e delle forze di Satana. Non preoccupiamoci di queste sfide e nem pensiamoci di arrenderci, perché Dio verrà con il suo favore, ci aiuterà a prosperare. Pertanto dobbiamo andare avanti, nonostante qualsiasi sia l'ingiustizia che si presenta davanti, e continuare a scavare. Il diavolo ti vuole impedire di scavare. Scava, fratelli, scava nella tua vita molti posti, perché tu vedrai il miracolo di Dio nella tua vita. Dobbiamo andare avanti anche se abbiamo affrontato un rifiuto in una relazione, un abbandono, siamo stati umiliati in una situazione o abbiamo dovuto affrontare il fallimento nel nostro lavoro o nel ministero. Questo è quello che ha fatto Isacco.
não preocupar-te delle sfide che ti si presentano, andate avanti con la fede, confidate nel favore di Dio. 4. Il favore di Dio dede a Isacco spazio per crescere. Dio ti vuole dare il giusto spazio perché tu possa crescere in nome di Gesù, perché tu sia guarito, perché tu ti sposi, perché tu veda il tuo matrimonio avere una svolta, i tuoi figli convertidos. Allora ele disse, e allora ele se ne andò di là e scavò un altro poço, per il quale não altercarono, ed ele chiamò Rehoboth, perché ele disse, ora l'Eterno ci ha messo a largo e noi prosperiamo nel paese. Arriverà un tempo nella tua vida che tutto cambierà, che queste malattie non ci saranno più, che questi problemi matrimoniali finiranno, che tu vedrai i tuoi figli nella presenza di Dio. Arriva il tempo che Dio, fratelli, come fece na vida di Isacco, che non si fermò di scavare il poço, e allora ele chiamò quel luogo Rehoboth. Così, fratelli, che lui stesso dice, ora l'Eterno ti ha messo a largo e noi prosperiamo. Dio ti metterà a largo. Mentre i servi di Isacco continuavano a scavare, trovarono l'altra acqua e questa volta non c'era nessuno a creare ulteriori controversie. Chiamò quel luogo Rehoboth, dicendo, il Signore ci ha fatto spazio e noi prosperiamo nel paese. Sì, il Signore gli ha dato spazio, favori, affinché potesse prosperare nel paese. Fratelli, vogliamo continuare a servire il Signore. Continuiamo a benedire il nome di Gesù Cristo in mezzo alla tempesta. Il verso 25 dice, allora ele costruì in quel luogo un altare, invocò il nome dell'Eterno e vi piantò la sua tenda e là il servo di Isacco scavarono un altro poço. Ora venne che in quel stesso giorno i servi di Isacco gli vennero a dare la notizia del poço che avevano scavato, dicendogli, abbiamo trovato dell'acqua. Tu troverai quello che stai cercando nella presenza di Dio. Non devi aver paura, non devi guardare verso le sfide. Dopo che Isacco costruì quegli altari e rese onore a Dio, costruisci l'altare nella tua vita, dai onore, glorifica Dio nella tua vita. Allora fu quando i servi avevano trovato un altro pozzo a Berseba e ancora una volta trovarono acqua. Fratelli, le benedizioni ora traboccavano nella vita di Isacco e per sostenere ulteriormente il favore che aveva concesso, Dio apparve a Isacco e gli ricordò le benedizioni del patto promesso ad Abramo. In tempo Dio ci ricorda le promesse che ha fatto a ciascuno di noi. E l'Eterno gli apparve in quella stessa notte e gli disse, io sono il Dio di Abramo, tuo padre. Non temere, perché io sono con te, ti benedirò e moltiplicherò la tua discendenza per amore di Abramo, mio servo. Quindi Dio mantenne le sue promesse, Dio mantenne le sue parole. Anche coloro che si opponevano a lui dovettero ammettere di aver visto il favore di Dio su Isacco, che portò a dare un tratto di pace dal loro inviati. Hanno voluto avere pace con Isacco. Dio ci ha davvero dato spazio per crescere. Quindi, fratelli, lascia con che la benedizione di Dio fluisca nella tua vita, nella storia della opera di Dio tra tutti gli uomini, che noi vediamo dentro della Bibbia. Vediamo un ritornello familiare costante nelle scritture. Dio si è rivelato non solo come il Dio di Abramo, di Isacco, ma anche il Dio di Abramo, Isacco e Giacobbe.
In vari passaggi biblici Dio si rivela proprio così. E noi, fratelli, non dobbiamo aver paura, perché Dio non è morti, ma Dio è Dio dei vivi. Poi aggiunse, io sono il Dio del tuo padre, il Dio di Abramo, il Dio di Isacco, il Dio di Giacobbe. E Mosè si nascose la faccia perché aveva paura di guardare Dio. Il Dio di Abramo, di Isacco e di Giacobbe, il Dio dei nostri padri, ha glorificato il suo figlio Gesù, che voi consegnaste nella mano di Pilato e rinegaste davanti a lui, nonostante ele aveva deciso di liberarlo. Io sono il Dio di Abramo, il Dio di Isacco e di Giacobbe. Dio non è Dio dei morti, ma dei viventi. Che cosa bella è questa promessa che Dio si fa sentire. Questo è un ottimo modo per essere ricordato. Dio ti benedica e proprio come Isacco possa darti lo spazio, favori per crescere. Io ti benedico in questa mattina, mio amico, mia amica, mio fratello, mia sorella. Questo messaggio che io vi ho portato è proprio perché tu sappia che in quest'anno, che è l'anno della restaurazione e della restituzione, Dio allargherà il tuo spazio perché tu prosperi, perché tu veda un nuovo giorno nella tua vita. Io non posso fare altro che come ministro benedire a tua vita in questo momento. Grandioso Dio, Padre di nostro Signore e Salvador Jesus Cristo, ti lodo, ti benedico e ti ringrazio per questo nuovo giorno, per questa parola profetica che il Signore sta dando a questi miei fratelli, sorelle, simpatizzanti, amico e amica, giovani, anziani, adolescenti, uomini e donne, ovunque siano, nord, sud, est e oveste. Vai di incontro a ciascuno di loro, Signore. Posso, Signore, stendere le tue mani e benedire, Padre, attraverso questi messaggi, a vita di ciascuno di noi. Sì, mio Dio, che il tuo favore possa allargare la nostra tenda, che il Signore possa fare spazio perché i miei fratelli abbiano questi favori. Io posso solo benedire i tuoi figli ringraziandoci per la croce di nostro Signore, perché sarà un anno di grande vittoria per il tuo popolo. In mezzo alle tempeste, in mezzo alle controversie, avversità, malattia, disoccupazioni, problemi familiari, è l'anno in cui noi vedremo la gloria di Dio, come fece Isacco, che nonostante tutte le difficoltà, lui continuava a scavare poço, perché cercava acqua, Signore, che venisse di una fonte limpida, pura, e anche noi scaveremo acqua, poço per trovare acqua. Sì, scaveremo poço e troveremo quella acqua viva, quella acqua, Signore, che ti darà l'appagamento necessario. Vieni, Spirito Santo, e benedici, Signore, questi culti in questa mattina. Benedici i miei fratelli, in nome di Gesù, colui che è il benedetto in eterno. Amém, amém e amém. Dio vi benediga, o Senhor sia com voi, o Senhor vi dará um domani novo, pela glória del suo santo nome. Benedizioni a tutti voi, che il grande amor del Padre, la pace di Gesù, comunione e guida del Divino Spirito Santo stia con voi, ora e sempre. Shalom Adonai. Giorno dopo giorno
vivi appieno i tuoi momenti e tempo dopo tempo resteranno solo frammenti della tua inutile vita, sai. Ne resterà solo l'ombra che nel buio di questo mondo svanirà. E allora volgi il tuo sguardo su mille altre passioni, ma la realtà ti sconvolge, raccogli solo illusioni e disperato t'arrendi, hai solo dubbi e dolori e non ti stanchi mai di vagare in questo mondo che non dà pace, sai, ti tormenta intensamente. Accostati anche tu al grande amore di Gesù, per certo cambierai se davvero lo vorrai. Giorno dopo giorno vivi bene col Signore, tempo dopo tempo ti completi nel suo amore e tante prove verranno, sai, ma non ti abbatteranno perché sei forte soltanto con Gesù. E adesso sai che sei una nuova persona, se nel domani tuo c'è preparata un'alba nuova, non è timore più, adesso vivi con Gesù, che ti aiuterà a realizzare felicità, e non ti stanchi mai. Accostati anche tu al grande amore di Gesù, egli ti aiuterà a realizzare felicità. Poi sarà in me la sua forza, vigor mi darà, sento nell'anima il suo amor, sento la gioia nel cuore, sento il suo spirito che vive in me e diffonde in me forza e vigore, e diffonde in me forza e vigore, e diffonde in me forza e vigore.